Vi ricordo che se volete acquistare i crediti potete andare su TheFootShop.com e con il codice GODSDREG Avrete il 5% di sconto Beh ragazzi bentornati sul mio canale Oggi siamo tornati con la FIFA Challenge La prima volta vi ricordo che ho fatto 11 portieri e oggi completiamo il cerchio Oggi faremo 11 cazzo di attaccanti 11 attaccanti e con un 3, 4, 2, 1 Non so perché l'ho scelto questo però mi piaceva come schema Io voglio iniziare subito col botto Perché c'è Flocka rimporta signori C'è Flocka rimporta Ha fatto tutti gli attaccanti della Serie A C'è Berardi come terzino Belfodil il difensore centrale Icardi altro terzino Morales Pinilla Michael Swell perché me lo segna il COC Non me rompe il caso Me lo segna come attaccante Quindi vaffanculo E poi c'è lui Gervais Yokus Quassi Vabbè Gervinho Paolinho Paolinho Gervinho Pereira E Ibarbo in attacco Allora 71 di overall Andiamo a cercarci la partita C'è uno solo un coglione Ci può avere la maglietta rossa e bianca Eeeh Brasiliana questo schilla raro Allora signori 11 attacchianti E vediamo un po' Che riusciamo a fare Ecco perfetto Il problema Come dico sempre È che anche in porta C'è un attaccante Un difensore Un coglione Un pa pa Ora la difesa sarà un vero problema Lol Dov'ha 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 Perché è uscito così tanto Allora La tecnica deve essere una sola La palla a Ibarbo E corri con tre gambe Fallo di sinistro Ma che tiro di merda fate Tra l'altro È mezzanotte 0-1 E questo registra Morales Per Ibarbo Che capo sciata ha tirato Ragazzi E fanno niente che la parano così La tirano indietro Non capisco Non ho mai capito perché Paolinho Guarda l'inserimento Vai Rigore È partito Pereira È partito Pereira Vai c'è Ibarbo Ibarbo La finita di destra Non ci credo Parti Ibarbo Oh Il buco incredibile Ibarbo Non riescono a prendere la porta Non riescono a prendere la porta Per niente Grande così Il bello è che posso avanzare con tutti Partito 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 Pereira Pereira Rigore Rigore si Raga mi ha dato rigore Mi ha dato rigore Mi ha dato rigore Questo va bene Questo va benissimo La potenza nera Ibarbo Ibarbo Ibarbus La potenza africana Non è africana La potenza nera La potenza in 37 centimetri E non è la lunghezza del piede A chi? L'ha lasciata proprio là Ci ha detto no Io non la voglio piano Vai Paoligno Paoligno Fischi alla fine Fischi alla fine Questo vuole come un addannato Chi è? Chi è? Fuck David Luiz In parte c'ha 87.000 di tiro Ma come si è piegato il portiere? Ma l'avete visto come stava il suo portiere? Ma sta tutto storto Floccari Ma è tutto storto Fiamo il trappolone Mortacci tuo Fini primo tempo 1-1 Ha fatto un tiro in porta Che è il rigore Mortacci tuoi Uno un po' fa un tiro in porta Sul rigore e segnano È proprio Unfair Grande Vai Morales Ma che passaggio è? Ma che stop è? Cosa stanno facendo? Sono ubriachi No non ci vedo Grande intervento difensivo Molto random Molto random e molto pub Questo lo capiscono in due Se avete capito mettete mi piace Vai Morales Vai Morales Vai Morales Corri Morales Mettile in mezzo Morales Non di testa Non di testa Lì è rovesciata amico Grande Floccari Quanto è un nano Forse ci metti uno un pochino più alto Robi Vai su per favore Non è fuori gioco Non è fuori gioco Vai Paoligno Vai Paoligno Paoligno Di mortacci 2 e deguano Non più Tira Oddio De quante è uscita Perfetto L'apparese No mamma mia Stavo in porta Regà Stavo in porta proprio Vai buona È buona Buona Maxi Fallo Fallo Sì cazzo Al 90esimo Grande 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 E ora tutti in ultra difensiva Militata questa signori Ultra difensiva Ultra difensiva Tutti in difesa ragazzi Solo il barbo davanti Dai su O quitti o giochi O quitti o giochi signori Signori O quitti o giochi Gioca Finisce qui Sta finendo È finita Signori Signori 2 a 1 per noi 2 a 1 per il frittella Una vittoria Al Carbio Polma 15.000 like Per questa vittoria Nel 94esimo Più o meno Questo c'è Ti amo Silva Davide Luiz Io c'è Vloccare in porta In barbo Grande Nel 93esimo Vabbè Noi ci vediamo alla prossima Lascio like Un commento Bella